Parcheggiato a Pralongo, partiti per il sentiero 536 da 5 minuti, è molto buono. Parcheggiato a Pralongo, partiti per il sentiero 5 minuti, è molto buono. Parcheggiato a Pralongo, partiti per il sentiero 5 minuti, è molto buono. Però la consistenza è bene. Parcheggiato a Pralongo. Parcheggiato a Pralongo, partiti per il sentiero 5 minuti, è molto buono. 6 posti di letto intavolato, tavole, 2 finestrelle che danno. Parcheggiato a Pralongo. sopporto di scoglia